Benvenuti sul podcast di Città Lumière. Noi siamo Laura e Mattia, della classe terza E del liceo Caterina Percoto di Udine. Oggi vi porteremo in un viaggio nel tempo attraverso l'affascinante storia dei cinema udinesi, scoprendo come essi hanno plasmato la vita e la cultura della nostra città nel corso degli anni. Questo podcast è nato grazie al percorso di riscoperta dei vecchi cinema udinesi, promosso dal Centro per le Arti Visive Mediateca Quargnolo. Nel corso di questa attività abbiamo assistito a molti incontri e abbiamo scoperto nuove informazioni sui cinema della nostra città. Questo intero percorso ci porta qui, adesso a presentarvi questo podcast di restituzione della nostra memorabile esperienza. Qual era il cinema che più frequentavi da giovane e che ricordi hai di quel posto? Frequentavo il Moderno, che era piano terra, era una grande sala, e l'Odeon, che era vicino e aveva invece la sala a pian terreno, poi aveva delle balconate e su i terzi posti, insomma, quelli che costavano meno. Odeon, Central, l'Ariston, Capitol. Mi ricordo che quando si entrava nelle sale del cinema di Udine c'era un grande fumo che qualche volta non si riusciva neanche a vedere lo schermo, e poi c'era anche il volume molto molto alto, assordante. Io siccome lavoravo sempre a Udine, in via Tiberio Deciani, un cinema che si chiamava Friuli. Ogni domenica pomeriggio andavo al cinema, perché non era né televisione né niente, è vero, solo al cinema, ecco. Durante il periodo tra il 1930 e il 1931, tutte le sale di Udine hanno adottato il sonoro, sostituendo le orchestre cittadine con l'introduzione di questa nuova tecnologia. Durante il periodo del fascismo e della Seconda Guerra Mondiale, molte sale cinematografiche di Udine hanno subito cambiamenti significativi. L'inaugurazione dell'Odeon nel 1936 ha segnato un momento di crescita nell'industria cinematografica locale. Tuttavia, le leggi razziali del 1938 hanno avuto conseguenze dirette sulle sale locali. Durante la guerra, molte sale hanno dovuto chiudere o sono state soggette al controllo dell'esercito tedesco. Nonostante le difficoltà e i cambiamenti imposti dal regime fascista e dalla guerra, una nuova generazione di spazi cinematografici ha preso forma a Udine dopo il conflitto. Nel 1936 a Udine si vendevano più di 3 milioni di biglietti, nel 1942 si arriva a oltre 9 milioni e nel 1953 si raggiunge la cifra di 11 milioni fino al calo delle vendite, in cui nel 1966 si scende a 9,5 milioni. E vi piaceva e andavate spesso al cinema? Io andavo a Basigliano da giovane, anni 60, e poi a Udine in seguito negli anni 70-80. All'epoca anche se erano 100 posti in una sala entravano 200. No, rimanete se trovi posto oppure devo stare in piedi. Andavi spesso al cinema? Quasi ogni domenica. E che generi andavi a vedere? Film di avventura e romantici. Con chi? Famiglia, amici? Con le amiche del cuore. Si andava in bicicletta, tassativamente. I primi approcci ci si conosceva al cinema perché ci si ritrovava tutti assieme, e quindi la prima simpatia è stata al cinema. Andare al cinema una volta non era solo andare a guardare un film o vedere uno spettacolo. Andare al cinema voleva dire anche, era una parte della serata, quindi era una parte di una socialità che oggi con la visione del film a casa viene a mancare.
Abbiamo effettuato varie ricerche sul punto di vista dei giovani rispetto al cinema, riscontrando che il cinema è sicuramente uno dei passatempi preferiti da bambini e ragazzi e le produzioni sono spesso orientate verso i loro gusti. Tra i passatempi amati di più dai giovani c'è quello di andare al cinema per godersi gli effetti speciali e i grandi film in uscita, con dati crescenti da 15 anni a questa parte. L'87,3% dei ragazzi tra i 18 e i 19 anni è stato al cinema negli ultimi 2 mesi. Dal 1996 al 2010 c'è infatti un andamento crescente dell'interesse che i ragazzi italiani hanno accordato al grande schermo. Le preferenze vanno dai film o cartoni d'animazione, specialmente nella fascia d'età dai 6 ai 10 anni. I più grandi, a partire dagli 11 anni fino ai 14, prediligono le commedie, seguite dai film d'azione e da quelli di avventura. Una serata al cinema rappresenta un'occasione di evasione e di immersione in mondi fantastici e storie avvincenti. È un'esperienza arricchente che soddisfa il desiderio di evasione, di socializzazione e di crescita personale, in un mondo sempre più frenetico e connesso digitalmente. E invece pensi che il significato dei film venga trasmesso allo stesso modo? Il film di adesso e quelli di una volta trasmettevano significati differenti o dipende solo dal genere dei film? Ma credo che i film seguono un po' la tendenza storica, quindi quello che succede in quel momento talvolta viene riprodotto. Direi che il cinema segua un po' quelli che sono gli andamenti culturali e storici del tempo, del proprio tempo. Secondo te cosa si potrebbe fare per invogliare i concittadini tuoi a tornare al cinema più spesso, magari la gioventù? Io credo che bisognerebbe incentivare nella popolazione l'interesse per temi specifici e la ricerca di approfondimenti su certi temi, in modo da stimolare la gente a cercare il cinema d'autore, i cinema specializzati, i cinema che richiedono anche un momento di riflessione. Il Far East Film Festival è un festival internazionale che si svolge a Udine, che consiste nella presentazione di film e opere cinematografiche provenienti dall'Asia orientale, coprendo una varietà di generi che spaziano dal dramma all'azione, dall'horror alla commedia. Il festival offre proiezioni, incontri con registi e attori, workshop e altre attività legate al cinema asiatico. Tra le attrazioni principali del festival ci sono le anteprime mondiali di film inediti, che offrono agli spettatori l'opportunità di scoprire nuovi talenti e tendenze emergenti nel panorama cinematografico asiatico. Negli anni il festival ha ospitato star internazionali, come Jackie Chan e il regista Zhang Yimou. Inizialmente il festival era un evento modesto, con una selezione limitata di film e un pubblico relativamente ristretto. Tuttavia, la passione e la dedizione dei suoi fondatori hanno contribuito a far crescere il festival anno dopo anno. Infatti, la nota rivista americana sull'intrattenimento Variety considera il Far East uno dei 50 festival cinematografici più importanti al mondo. Il festival si pone diversi obiettivi: far apprezzare al pubblico occidentale, europeo e italiano il cinema popolare asiatico, sviluppandone e incoraggiandone la comprensione e la diffusione; studiare e fare ricerca sulla storia del cinema asiatico tramite retrospettive organizzate in collaborazione con archivi di film asiatici; contribuire alla distribuzione commerciale di film asiatici sui mercati europei e italiani in generale in Occidente. La sua continua crescita e l'influenza testimoniano il potere unificante del cinema nel celebrare la diversità culturale e nell'incoraggiare lo scambio interculturale. Il Far East Festival è molto più di una semplice rassegna cinematografica. È un'esperienza immersiva che celebra la diversità e la ricchezza del cinema asiatico, offrendo al pubblico la possibilità di esplorare nuove culture e punti di vista attraverso lo schermo. E ricordate quando siete stati al cinema per la prima volta? E ricordate magari il primo film che avete visto? Ero proprio una ragazzina, 14-15 anni, e sono andata a Plasencis a vedere il film di Riderà
di Little Tony, insieme alle mie amiche. Non mi ricordo il primo film, posso dire i primi film, che all'epoca era in voga quelli di Tarzan, di western, all'italiana. Preferisci la qualità del cinema di una volta, quindi in bianco e nero, oppure quello attuale? Direi che anche oggi preferisco il film, il cinema in bianco e nero, anche alla TV, perché lascia più spazio alla mia fantasia e lo rendo più secondo la mia immaginazione e così ci metto anche del mio e quindi mi appassiono di più al film che vedo. Gli studenti e le studentesse della terza E sperano che questo podcast sia piaciuto e che abbia suscitato curiosità e il desiderio di ascoltare altri racconti sulla storia della nostra città. Laboratorio sostenuto dalla Regione Friuli Venezia Giulia all'interno dei progetti educativi e didattici volti a favorire l'approfondimento e la conoscenza della storia del Novecento, a cura del Centro per le Arti Visive Mediateca Quarniolo del Visionario nell'anno scolastico 2023-2024. In collaborazione con Regione Friuli Venezia Giulia, Università degli Studi di Udine DAMS, la Cineteca del Friuli, Alzheimer Udine ODV, Centro Espressioni Cinematografiche, Anna Sandrini ha curato il laboratorio di scrittura audiovisiva, montaggio e post-produzione. Si ringraziano tutte le persone che si sono rese disponibili a raccontare la loro storia, i formatori Anna Sandrini e Matteo Barbina, la responsabile del progetto Giulia Cane, i docenti Emanuele Bonutti e Chiara Tempo e il tutor della sezione Rondine Alberto Fabris e Paola Quarniolo.